guarda chi c'è! Kratos, il fantasma di Sparta, il dio caduto, il mortale maledetto. Catturare le mosche che ronzano attorno a Zeus non vale il mio tempo, Hermes. Parli da codardo, Kratos. Non provi a prendermi perché sai che non ci riusciresti. Kratos, come inganni il tempo oggi? Ucciso qualche familiare ultimamente? Ah, giusto. Stai andando a uccidere tuo padre, Zeus. Non succederà. Impossibile. Kratos si è imbarcato in una missione da stolti. Di nuovo. Mai imparerai, mai cambierai. Kratos, lo stolto che uccide i suoi cari. Kratos, lo stolto tra mortali e dei. Per sempre sciagurato, per sempre condannato. La vendetta lo consuma rapida e impetuosa. Lo spartano si avvicina a una fine indecorosa. Il vaso di Pandora. Questo cosa significa? Gli occhi non ti ingannano, Kratos. È lo stesso vaso che apristi anni or sono. Custodisce tuttora il potere di uccidere un dio. Liberai quel potere quando uccisi Ares. No. Nel vaso si nasconde un potere più grande, tenuto celato al mondo. Tutto iniziò quando Zeus trionfò sui titani nella Grande Guerra. Zeus capì che il male scaturito da quello scontro, se lasciato libero, avrebbe annientato il mondo umano e divino. Per ingabbiare questi sentimenti, Zeus chiese a Efesto di forgiare un recipiente in grado di contenerli. Paura, avidità, odio. Rinchiuse tutto quanto nel vaso, sperando potessero non infettare mai più il suo regno. Quando apristi il vaso per uccidere Ares, attingesti ai poteri proibiti. Dopo il tuo trionfo, la paura pervase Zeus. Ma la fiamma è letale. Come posso recuperare il vaso? Con la sua omonima, Kratos. Pandora. Lei è la chiave per distruggere la fiamma. La chiave per la nostra vendetta. Sarà difficile, Spartano. È una bambina, non mi darà problemi, Atena. Spero sia così, fantasma di Sparta.
La forza non ti manca, ma sei lento. Hai avuto fortuna in battaglia, Spartano, ma oggi dille addio. Cosa ti fa pensare di potermi raggiungere? Sei lento. Ho dalla mia la rapidità dell'Olimpo, mortale. Divertente, eh? Quasi, Spartano, ma devi fare di meglio. Ti prego! Risparmiaci!
Vuoi che rallenti un po', Kratos? La terra! Cosa succede? L'oscurità è scesa su di noi! Pigro mortale! Stai lontano! Cosa faremo? Kratos, c'eri vicino. Sei lento di gambe e di testa. Mi diverti, Spartano. Giochiamo ancora un po'. Stammi dietro, Kratos!
Non è più divertente. Lasciami prendere. Pensavo che gli Spartani combattessero con onore. Invece tu stai cercando di uccidermi ora che non ho modo di difendermi. È sleale. Ma tu hai il tuo codice d'onore, vero Kratos? E cosa ti ha portato quell'onore? Soltanto gli incubi dei tuoi misfatti. Oggi potrai anche sconfiggermi, ma alla fine, Kratos, alla fine tradirai solo te stesso. Lasciami in pace! Vattene! Ora indossi i sandali di Hermes. Sfrutta a tuo vantaggio la loro velocità. Lascia che la rabbia di Sparta guidi la tua spada!
Ah!